Buongiorno, questo è quello che è arrivato, questo è quello che con la visualizzazione in 3D nella stanza virtuale è quello che vediamo direttamente sul sito. Quindi giusto per farvi un confronto sia di misure, quindi come vedete più avanti la seduta è molto più alta, quello che arriva è così, e anche come tessuto sembra quasi pelle questa, invece questo è il tessuto reale che vedete. È molto importante questo confronto anche come misure, sembra un bello più grande, invece alla fine è un po' più vuoto. Comunque l'effetto è caruccio, così, anche per un confronto di misure che potete fare con la versione XXL, diciamo, ecco, ve lo faccio vedere. Sono queste. Questa è la misura L. Va bene? Ciao ciao.